Due mani, gli altri ripetono, back to back, gli altri, movimento di Fontana, dai, veloci, tutti passano sotto, veloci, veloci, ripete la prima dama e l'ultimo cavaliere, avanti, saluto e indietro, gli altri, avanti, saluto e indietro, mano destra, gli altri, mano destra, mano sinistra, clap, clap, saltelli, passo salto e via la dama da un altro cavaliere, bravo! Bravo, bravissimi, corri, corri! Marchetta Two Step, Scottish Country Dance! Saluti, bravissimi!